Non ci credo Oh, se rimanevi di là dovevi spostarti, comunque, ti sei accorto? Che ormai adesso sei qui, è vicino alla pianta Qua, se tu ti metti qui dovevi spostarti? Ah, ma, ma, che è sparito, sparito, sparito Ah, lì, sparito, va, va Speriamo che vada sull'angolo, però Sennò come facciamo? Eccola, eccola È spostata Dove? Io non la vedo Più, guardi l'angolo, guardi l'angolo È spostata E più, più ancora Grande, eh Guarda, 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 adesso ne sta andando E io lo zoom non l'ho toccato Sì, stanno andando da sotto Sì, guarda che sta andando Sì, stanno andando qua Come si parca? Sì, stanno andando qua, a bere A bere, a bere A bere, a bere A bere, a bere A bere, a bere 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 Questo è la stella polare che si vede proprio Sì, ma si muove così Ma non si muove così E l'altro ormai non si muove sempre agli anni Ma si muove anche lei Con le storie di viaggianza No Guarda, adesso è ripresa con i raggi infrarossi Guarda, guarda, guarda Fai Oh, ma qua pompa Guarda, sta sparendo Sta sparendo qua Sta sparendo Porca mia È sparito Minchia, che freddo È passato un pochino Prima era più acento Minchia, se si è assostata Di brutto Guarda, è qua, è qua, è qua Qua, qua, in angolo Paolo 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 Dai che Non è assunta ci sta Assunta Non è assunta Non è assunta Ma lei è questa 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 Oh, lei sta facendo una cosa strana Guarda Adesso non è più tonda Guarda Sta assieme a che sta bruciando Vai, vai, vai Aspetta Non è più tonda Non è più tonda Guarda Aiuto Guarda Qua, dove sei? Magari il telegiornale lo stanno facendo vedere Cifra, guarda Degli di accendere la televisione Se stanno facendo vedere Qualche cosa Mi stica sono diventate Lo vedi che sono cinque palle Palli Cinque palle Non sono cinque palline Oh, non è una cosa fena Io devo andare in tia Ma io non sono una palla Cioè, guarda questa cosa Che c'è No Ma lo vedi? Guarda questa strana Sta incendendo Guarda due Sono Sei guarda Amico, ma non è che sta arrivando un asteroide Davvero sto parlando Accedete il telegiornale Allora Allora Non vedi quella lì Quella è Andrò da là Palo Falla entrare poco Io devo entrare Deve entrare in macchina Aspetta, aspetta Ci vuole Signora Vieni qua Che qua si vede meglio Nell'angolino Vieni Che lì c'è la piazza C'è la modifia Si vede Si vede E' ritornata così però Pazzo C'è la piazza C'è la piazza Ma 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 A me Mi sembra Stanno Tutti quei puntini Che c'è in mezzo No Ma Ma Voi Non hai Visto C'è un punto C'è un punto In mezzo Che è più Evidente Guarda Sta pulsando Eh certo Lo sto registrando Figo Ma sembra In fondo Di una padella Strana Sembra una pallina Di quelle là Da golf Da golf Guarda Guarda Forse lo faccio Se ne ha colte La vedi Lo sai cos'è Quella Gocu stava giocando A golf Come ti chiede Discutta Questa Veloce La velocità Per me Qualche pallina Che c'è la lì Isarenos Che si stupata Nello spazio E tante Non c'è Molino Mi chiedo Che cazzo Paolo La batteria Franci Non vado a vedere così Ma che è nera Fa Un buon Ma ce la faccio Ecco Mettono Non la vedo Non la vedo Non la dubbio Cos'è il curavo Come lo vedi Non le cose Come si vede Non le cose A volte sembra che Che fa Un certo sfocatore Non la trovo Non la trovo Non è normale Agust Non la vedo Non la vedo Non la vedo